Stamattina Ciao, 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 ciao Partigiano Portami via che mi sento di muoio Se io muoio da Partigiano Bella ciao, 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 ciao Se io muoio da Partigiano Tu mi devi seppellire Seppellire la sua montagna Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao Seppellire la sua montagna Sotto l'ombra di un bel fiore Sotto l'ombra di un bel divino Acredita Destruy enemy troops. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.